buongiorno buongiorno amici biker presidente capitano allora stamattina direzione la mattina sono due chilometri il gruppo vicente davanti che ci tira e ci rimorchia eccoci eccoci stamattina direzione trifrisco presidente capitano stamattina gruppo fascia compatto con gli amici biker eccoli qua con in testa il nostro carlo porto c'è l'untana si va si va carlo uccello vai vai buongiorno carlo eccoci eccoci si va si va forza forza gruppo compatto ecco il capitano stamattina il nostro capitano è leggermente leggermente incazzato no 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 buongiorno capitano fatti vedere capitano vedi che l'uccello che si sta rimbrescando vedi bella ehi Presidente che sto facendo si sta sciacquarecciando vedete vedete un luogo di mocareo pure mamma mia come è? come è? ehi mamma mia, bellissima, bellissima, mettete i cosci sotto al lato, ma che buttate i cavalli a tre frisci? così si facevano, i cavalli del re, spiegaci la storia Presidente niente i cavalli del re venivano qua a quartiere, ma da soli? no con i cavallari si mettevano perchè queste acque erano diciamo acque che massaggiavano massaggiavano i cavalli noi sempre, voi ce la davate l'acqua ai cavalli e quella è morta il cavallo noi ce ne andiamo, qua sta pure capitano buongiorno com'è qua? buono? bello, bello com'è capitano? stai alla creando? no no? andiamo, arrivederci nessuno attuale, sto solo, tu pensa, dimma che fai, dimma dove stai, ti cerco, tu giuro io ho nato bello, ce ne so, la primavera, carabino sotto tettura sono nato e non ho fatto amato com'è una colonna scelta e faccia all'era, le creature ci scedavano è tutto bello ancora e non ci si sa piccina in cielo sono da l'acqua ma non sono che stelle portam in un dana nessuna ma haina fatta prime te tu che ne ma aveva in mano dimmi caga me non si e mamme tu portam in un dana pura si chiama strighe me cu te non sai da chiud l'ora una gareta in verde basta in mora